L'amore è morto tra le tue braccia. Non ti ricordi più del suo volto. L'amore è morto e tu lo rivedrai. Eccolo di nuovo che ritorna. Quando due nobili cuori si sono veramente amati, il loro amore è più forte della morte stessa. Cogliamo i ricordi che abbiamo seminato e l'assenza, dopo tutto, non è nulla per gli amanti. Ma il ricordo del passato non potrà più rattristare il nostro amore.